Che era la raspa, questo era un vecchio ballo intitolato La Raspa, poi è venuto di moda il raspone. Oddio. A proposito, oggi avremo anche, tra le altre cose, Gioia alla Troia. Per tutta la settimana avremo Gioia alla Troia, ma non solo Gioia alla Troia, anche il signor Scolo del Sifilide, sindacato fiche libidinosamente demotivate, oppure il signor Slurp della società Autostrade Vaginali, quello che deve installare il dispositivo, il sensore per il telepassera. Sì. Che sa, comincia subito o sa fare un po' di spiegazioni? Io comincerei subito, in modo che tanto poi si capisce dall'andamento e dall'andazzo come va oggi il sondazzo. Ecco, vabbè, vediamo un po', facciamo subito un numero, perché è la cosa, come dire, più importante. Senza il numero non succede. Poi ci sono altre cose che seguono, ma se non fai un numero non puoi metterti in contatto con le persone che ignorano completamente che sta per abbattersi su di loro un avvenimento, un improvviso avvenimento di carattere abbastanza moderato, intendiamoci bene, burlesco se vogliamo. Palle. Dopo il segnale acustico. Sì, mi ammazzo subito. Vai il segnale, vai. Quando mi schiaccio sul selciato c'è sempre qualche macchina che deve frenare, chiaramente sentite la frenata, no? È stata lunga, sì, era un grattacielo, sì, ero a Manhattan. Dunque un altro numero, è evidente che devo fare un altro numero dopo questo messaggio, direi molto chiaro, molto preciso, che ho lasciato a queste persone, chiunque esse fossero. Fussano, dice fossero o fussano? Fossino. Via, dai, ho fatto un altro numero, via, dai, su, forza. Vediamo se... Pronto, buongiorno signora. Sono il signor Scolo del Sifilide, sindacato fiche libidinosamente demotivate. Noi abbiamo avuto una segnalazione riguardo alla sua signora, perché noi diamo assistenza sindacale a tutte quelle particolari parti del corpo femminile che si sentono demotivate a causa dei CS, CA o CTP, no? Ecco, lei in che categoria si porrebbe, signora? Pronto? Perché la signora o chi per lei, la sua parte femminile, diciamo, non ha voluto rispondere a questa mia semplice domanda: CS, CA o CTP? Cioè cazzi svogliati, cazzi assenti o cazzi troppo presenti. Poi c'è anche l'altra categoria, CNA, ma è poco considerata, cazzi normalmente attivi. Sì, dunque, vediamo un po'. Ho richiamato la signora, forse non ha afferrato bene, cioè non l'ha afferrato abbastanza, ecco. La signora ha deciso, persona dalle decisioni drastiche, di non rispondere a questa mia sollecitazione, cioè del signor Scolo del Sifilide, sindacato fiche libidinosamente demotivate. Evidentemente la sua demotivazione deriva da CA. Cazzo assente. Dunque facciamo un altro numero e vediamo. Beh, la signora non rispondeva più e io non posso, se uno non risponde, andare avanti a chiamarla, ma per carità di Dio, ognuno ha quest'arma al suo... Pronto? Pronto signora, buongiorno.
buongiorno. Senta, sono il signor Scolo del Sifilide, sindacato fiche libidinosamente demotivate. Ecco, noi diamo assistenza sindacale a tutte quelle fiche che hanno qualche problema con i CS, i CA o i CTP. Ecco, quindi mi hanno fatto una segnalazione su di lei, signora. È così? Ma io la segnalazione, ma per cosa? Lei avrebbe la fica demotivata. È così? Ma io non la capisco. Ecco, volevo solamente sapere la causa. È demotivata per il CS, per il CA o per il CTP? Ma io non capisco. Lei è sposata, no? Sì. Ecco, quindi felicemente sposata? Sì. Vabbè, suo marito con lei si comporta come CS, CA o CTP? O CNA? Signora? Perché la signora? Io vorrei saperne di più, È chiaro. Forse CNA, ma insomma forse CA o forse CTP. Cazzo, troppo presente. Non lo so. Vediamo. Indaghiamo. Ho richiamato, no? Mi sembrava logico farlo. È possibile che alla seconda queste donne si tirino così tanto facilmente indietro? Alla seconda? La seconda telefonata, intendevo. Ma senti che roba, ma guarda. In fondo le ho parlato di sigle, CS, CA, CTP, non le ho nemmeno spiegato di che si tratta precisamente. Le manderemo un modulo, sì, così ci manderà il suo curriculum fiche. Sì, vabbè, andiamo avanti. No, vedi che, lo vedi. Facciamo Gioia la Troia, dai, vediamo cosa succede con Gioia la Troia, che è tutta un'altra cosa, no? Certamente, sì, questa è una telefonista sexy, vero? Sì, molto sexy. Queste donne sono molto demotivate, secondo me, molto demotivate, sì, ma io no, io sono molto motivata. Senti il motivetto. Mi cinguetta. Pronto? Sì, pronto, buongiorno signora. C'è il signor Massimo, per favore? Chi parla? Sono Gioia. Non si sente niente. Signora, c'è il signor Massimo? No, a casa non c'è la moglie. Mi può passare la moglie? Un attimino però. Grazie signora. Sta salendo le scale. Sì, con calma. Dici che sono Gioia. Adesso un momento, Sì, signora. Gioia. Ma si sente appena. Pronto? Sì, pronto signora, mi sente? Sì. Perché la signora sentiva poco. Mi dica. Senta, io sono Gioia, il signor Massimo non c'è, vero? No, è al lavoro. Senta, lei la moglie? Sì. Dunque, non so come dirglielo, io sono Gioia la Troia del telefono sexy. Siccome lui ha fatto un abbonamento per 10 telefonate sexy. Stupendo. Ma a casa o tramite ufficio? No, a casa. E non so, lo sapeva, immagino lei sicuramente? No, ma mi fa piacere. Ma sono cose insomma normali, è già la terza. Certo. Questa è già la terza, che sarebbe già la terza, ma non c'è. Io credevo che a quest'ora ci fosse, forse. No, ma comunque ne parli con lui per questa cosa. Mi cosa. hanno sbagliato l'orario, è già pagato tutto, sa? Sì, ma non ho capito perché ne deve parlare con me, ne parli con lui, no? Lo chiami in ufficio? Lo chiamerò in ufficio, ma vede, è meglio in ufficio, mi ha detto di non disturbarlo perché. Allora lo trova dopo le 2:30, lo chiami a casa. Sì, va bene, d'accordo. Va bene? Non si è mica arrabbiata, vero? No, la cosa non mi tocca minimamente. Va bene, era questo? Sì, era questo. Non c'è nient'altro da dirmi? No, signora. Ecco, allora le consiglio dopo le 2:30 di parlare direttamente con lui. Sì, non si arrabbi però con suo marito. Ma si immagina. Guardi, meglio per telefono. No, guarda, basta, mi sono rotta le scatole, non mi va di fare il gioco. È una giornataccia. Ti saluto, ciao. Ciao tesoro. Ma secondo voi a questa interessava qualcosa del marito? Oppure sapeva già di qualche sua scappatella? Oppure ha tenuto un po' il gioco, però quando torna e fa un culo così? Chi lo sa? Che va a fare?
Gioia, che cosa mi combini con le mogli dei mariti, le mogli dei mariti naturalmente. Comunque mi è sembrato che lei ci abbia creduto, insomma. Sì, mi fa piacere, ha detto in modo piuttosto ironicamente sconsolato, per la verità, no? Per la verità. In ogni caso, sai com'è, noi andiamo avanti, per carità di Dio. Vediamo se qualcuno qui risponde. Ho fatto un altro numero naturalmente, ma sembra che questo numero sia quasi anzi ah no, pronto? Chi è? Pronto signora, buongiorno, mi sente? Sì, la sento. Sono il signor Slurp della società Autostrade Vaginali, c'è suo marito? Mio marito è tanto sordo, ogni po' risponde. Me lo passi lo stesso. Mario! Eccolo. Aspetti perché non senti. Eccolo, vado a toccare. Figurati ora che succederà. Che succederà? C'è il sordo. Veramente noi troviamo molti sordi, Cioè guardate, ci sono molti sordi che rispondono al telefono. Mettiamo la urla, però non sente nulla. No, c'è poco da ridere, la sordità è una cosa brutta, è una cosa veramente brutta, si ride così, ma pensiamoci bene. Pronto? Mario! Non capisco niente, non sento! Mario, mi senti? Mario! Sento poco punto! Mi senti, Mario? Domani aspetta! No, oggi! Se vuoi venire qua su piani io non capisco! Mario! Ciao! Non mi senti? Era più grave di quanto pensassimo, era proprio sordo, altro che come una campana senza patacchio. Ecco, Madonna ragazzi, questo era proprio sordità totale, poveromo, poveretto, mi dispiace, perché l'ha portata a fare, che l'ha mandata a fare il telefono. Vabbè, sì, gliel'ho chiesto io, ma insomma, mi toccherà andare lì direttamente, sì, come no, matti, siamo tutti matti, che gente c'è nel mondo ragazzi, Comunque, pensate a quante cose perde quest'uomo, non può ascoltare la radio, è vero? Sì. Per esempio, i sordi sono isolati dal resto del mondo. Ci sono troppi sordi. No, nel senso, io ammetto uno solo. Pronto? Alberto, pronto? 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 Mi sente? Sì. Pensavo fosse. Buongiorno. Buongiorno. Senta, sono il signor Scolo del Sifilide, sindacato fiche libidinosamente demotivate. Voglio parlare con sua moglie se è possibile. Siccome si è iscritta, ci ha mandato il curriculum fiche. Perché ride? Lei ride? Mi fa ridere, guardi. No, guardi, dunque, lei è sposato? Lei ha una moglie? No. Come no? No. No, non faccia il furbo, noi sappiamo che lei ha una moglie. Lei ha una moglie, vabbè. Purtroppo il problema con sua moglie è proprio lei. E chi è questa moglie? Come si chiama? È sua moglie, è inutile che io glielo dica, visto che lei l'ha sposata. Lei non glielo dà abbastanza. No? No, lei è un classico caso di CA, cazzo assente. E sua moglie ha mandato questo curriculum fiche dicendosi demotivata per questo. Ma io non mica lo do alla moglie. A chi lo dà? Io ho un culo, i finocchi in culo. Ah sì? Lei è finocchio quindi? No, non so finocchio. Quello che lo mette in culo al finocchio non è finocchio. Come? Io lo metto nel culo e basta. Vabbè, è finocchio anche lei, No. Finocchio attivo, finocchio attivo. Torna al culo quando mi stanno due palmi e so a posto. Sì, basta il culo. Sì, basta qualsiasi culo. Ah sì? Sì. Ma dalla voce lei mi sembra un po' gay, per la verità. Sì? Sì, perché c'ha una vocina così. Oh, bene. Allora saremo in due. No, io no, mi dissocio. Se hai telefonato per questo fatto qui vuol dire che gay sei te, no? No, per un altro fatto, per la moglie invece ho telefonato. Infatti noi diamo un'assistenza. Non c'è perché non ce l'ho. Diamo un'assistenza cazzuale alle mogli demotivate. Cazzuale, sì. Mettitelo in culo. Ma te non pensi altro? E se non ti ci arriva aggiungici il mio. Ma il tuo è irrilevante. Non lo so. È piccolino, un brincichino di ciccia che non si vede nemmeno. Non l'ha mai visto. Guarda, al massimo per pisciare, ecco.
Anche per quello. Sì, ma già è difficile, ti devi accoccolare da quanto ce l'hai piccino. C'hai il culo per cacà e per fatto lo metto in culo. No, pecca. Per piscià, ci piscio e poi a me ci pipo. Ti pipi? Sì. Ma chi pipi te? No, pipi te. No, te pipi te. Lo so che te lo pigli nel culo. Sì, ma te chi pipi? Come pipa. Ma te non pipi. No, te non pipi. Che pipa? Pipi e pipa. Sei ganzo. Ma chi pipi te, scusa? Ma chi t'ha sciolto, il canaio? Ah, bella questa, brava, complimenti. Perché non vai alla sai l'ultima? Senti, ascolta me. Ma allora te pipi? Ma chiama già la volpe ieri sera? Anche questo è buono. Senti, che è tutto il tuo repertorio questo qui? Sì, è tutto il tuo repertorio? O ce n'è altra roba? Il repertorio io ti ho chiamato, sei te che mi hai chiamato. Certo che ti ho chiamato. Allora infatti ti ho chiamato. Vuoi che cosa? Sì. Sì. Vieni qua, guarda dove sto di casa. Sai che cosa voglio? Vieni lì fuori, poi si ride. Lo sai che cosa voglio? Il tuo culo. Il mio culo? Sì. E allora vedrai il mio culo lo prendi perché? Come no? Secco? È sempre vergine. Ma c'è un buchetto, vero? C'è un buchetto? Non lo so, io la mattina vuoi il gabinetto, caco, poi se sì, non lo so. tutta roba in uscita. Ti darò qualcosa in entrata. Che elemento che sei tu. Ma allora non ti sei sposato mai? Io sì, una volta sono separato. Sì. Sei separato? Ho capito, è quella la moglie a cui non sei. Come sei te? Te come sei? Giovanotto? Giovanotti, sì. Sei come Giovanotti? Sì. Allora ti va bene. Senti una cosa, ma sei divorziato anche? Diamine. No, separato o divorziato? Divorziato, diamine. Quindi sei signorino? Diamine. Cioè, potessi... Che ci sta a fare separato per stare così? Ecco. Divorziato. E c'hai le donne? C'hai le donne? C'hai le donne? Non dico che ho le donne, ma insomma, sai. Ma c'hai gli uomini? Ma Arrangi? Seghe? Anche quelle? Anche quelle? E come te le fai? Bene, meno che con la sinistra, sempre con la destra. Sempre con la destra? No, me le faccio fare. Ehi, se te ne facessi fare ci anche la sinistra, è vero? Quanti? O sputo o ti strozzo. Chi? Me? Quando mi sparo le seghe dico o sputo o ti strozzo. Ah sì, Questa la sapevi, Questa è nuova. O sputo ti strozzo. Come ti strozzo? Io spero tu sputi. A pranzare. Senti, tu sei una via di mezzo fra fammi parlare, fra una persona simpatica e una un po' stronza. No. Nel senso buono del termine. Sono un cazzino. Perché se una cosa mi fanno girare coglioni io. Ti incazzi? Perché non ti sei incazzato? Se l'ho davanti. Perché non ti sei incazzato con me? Perché non ti sei incazzato con me? Non cazzo, nemmeno ti conosco, non sto mica davanti. Ma se io vengo da te, ti incazzi se dico questi discorsi? Vieni. E ti dico te lo metto. Se mi incazzo. Vieni, poi si vede. Si vede? Tra 10 minuti sono lì. Va bene. Preparati, Sì. Stai attento, perché io ce l'ho di 35 cm,5. No, preparati, lascia stare quelle cose lì, A che cosa devo preparare? A cosa? A cosa non si sa. No, dimmi. Ha detto fra 10 minuti seguiti. Dimmi, a cosa mi devo preparare? Controllo io, C'hai il fucile? C'hai il fucile? No, io ho tutto con le mani. Con le mani? Lo sapevo. Ho tutto con le mani. E lo sapevo con la destra. No, fammi andare a far mangiare. Via, vabbè, mentre mangi io arrivo lì. Stammi bene, fra 10 minuti sono lì, Mi raccomando, ne piglia troppi in culo. Sì, d'accordo. Fra poco tu ne pigli troppi te. Ecco. Poverino. Lui in culo, com'è bello. L'uomo quando promette inculate, cose così proprio.
Che pena. Dunque andiamo avanti. Sì, andiamo avanti, per carità di Dio. Voglio richiamare Gioia, la Troia. Sì, sono qui, caro G. Ho una voglia di parlare al telefono con qualche maschione. Beh, certo, è quello che sto per farti fare. Speriamo che ci sia la persona adatta o anche una moglie. Sì, anche le mogli vanno bene, perché certe volte, ti dico la verità, insomma, mi sembra di essere Jessica lesbica. È così, sai, mi trasformo improvvisamente, ma qui non c'era nessuno. G, fammi un numero più carino di quelli pieni. Va bene, vediamo chi possiamo coinvolgere. Coinvolgiamo questa persona qua. Ecco, facciamo un numero tranquillamente che corrisponda al nome di un uomo, il quale potrebbe anche, chissà, ma speriamo. Dottor Jekyll, Mr. Hyde. Chi? Noi. Pronto? Sì, pronto, signora, buongiorno. C'è suo marito? Chi parla? Sono Gioia la Troia del telefono sexy. Chi è? Gioia la Troia del telefono sexy. Devo parlare con suo marito? E che vuole da mio marito? Fare una telefonata erotica. Buonasera. No, buongiorno signora, ma è giorno, non è ancora sera. La signora ha sbagliato il giorno per la sera. Vedi, non gli puoi dire nulla alle mogli. Buonasera. Io l'ho richiamato. Sperando che magari lui, penso che lui possa anche essere in casa. Sì, buonasera. Siamo... Facciamo una voce da Troia, che poi non è tanto da Troia questa qua, è una voce, sono sega come, è una specie di voce. Non so se risponderà ancora, e se risponderà, se sarà lei o sarà lui. Pronto? Sarà lui. Pronto? Ciao tesoro, sono Gioia. Pronto? Ciao tesoro, mi senti? Sei mica sordo anche tu? Senti, io sono Gioia la Troia. Se alzi la voce ti sento. Pronto, mi senti? Sì. Ecco, sono Gioia la Troia del telefono sexy. Ma vaffanculo, bischero. Non ho capito, ma ha detto parla forte, hai parlato forte, ma io non lo so, ma è roba, perché tu l'ha richiamato? Cioè, ma quanti sordi ci sono nel mondo? Ma quanti sordi ci sono? Ma ecco, oggi, questo vaffanculo ancora oggi non me l'avevano detto, è strano, ma sì che me lo mettevano, sì, ma proprio così l'espressione rotonda e giocosa ancora no, e infatti adesso sì, ma l'ho richiamato, può darsi che me ne becchi un altro, e beh insomma si butta via nulla, per carità di Dio. Pronto? Ma insomma, che si fa qui? Ma non so mia io. Che rumori strani che fa? Ma che fa? Pronto? Pronto, buongiorno. Può rispondere per favore? Qui è l'ufficio, mi passa per favore il signor... come si chiama lì? Me lo passa? È lei? Guardi, c'è una importante comunicazione qua, È inutile che le faccia la scena muta, so che è lì che ascolta. Piglia il registratore. Io già sto registrando, figurati, devo fare la replica. Pronto? Ma non c'è proprio nient'altro da fare? È quello che devo fare, ma se lei mi fa spiegare, lei non mi fa spiegare. Guardi, io non ci voglio più che niente con lei. Perché? Lei a me non ha da spiegare proprio un bel niente. Perché? Ma proprio perché niente. Perché? Perché è una persona maleducata. Perché? Hai capito? Perché? E non ti